Già, Moses, Ricky, Lori, Vivi ed Ellie giocavano insieme nel grande giardino. I suoni delle loro risate risuonavano intorno e insieme al cinguettio degli uccellini rallegravano l'aria. Si stavano rincorrendo quando ad Ellie venne un'idea. Prendiamo queste grandi foglie e usiamole come ali per volare. Forza amici, voliamo insieme! I bimbi si fermarono un istante, si guardarono intorno, poi, ciascuno con le foglie che aveva scelto strette nelle manine, iniziarono a volare felici sul prato. Quel giorno però, nel giardino, c'era un ospite speciale che nessuno dei bimbi aveva visto. La piccola fata Eki era arrivata sulle ali di un colorato colibrì ed ora era seduta sui petali profumati. Osservava divertita il gioco svolazzante dei bimbi sul prato davanti a lei e... Perché non farli volare davvero? Un volo unico, indimenticabile, pensò. E con un veloce gesto della mano tracciò un cerchio magico nell'aria. Ogni cosa rimase un attimo sospesa. Poi, mentre il mondo riprendeva come sempre, gli amici invece cominciarono a librarsi nell'aria. «Mi sento leggero», disse Joe. «Stiamo volando davvero», disse Ricky con voce incredula. Lori, intanto, stava sperimentando come volare più veloce, più in alto, per poi rituffarsi verso il basso. Vivi era un po' spaventata dalla novità, ma Ellie le era accanto e insieme cercavano di restare unite agli amici. Ora erano in alto, sopra le cime degli alberi. «Com'è tutto diverso visto da quassù», osservò Moses rapito. Poi si accorse che tutto stava cambiando. Non solo le cose apparivano diverse, ma lo erano veramente. La magia, infatti, proseguiva il suo effetto e i bimbi ora si trovavano in un'altra dimensione. Un mondo nuovo che nessuno di loro conosceva, inesplorato. Uno spazio di stelle, asteroidi e pianeti a tutti loro sconosciuto. Ricky, il più curioso, si spinse avanti per guardare e, come se avesse oltrepassato un confine segreto, si ritrovò su un pianeta verde. Tante, tutte le sfumature di verde. Gli amici, che lo avevano raggiunto, si guardavano intorno stupiti. Soffici prati, liane leggere, dove dondolare tutte le sere. Ricky trovava passaggi e sentieri fra radici e rametti, sì strani, ma veri. Dondolii, capriole, saltelli e sollazzi, i bimbi giocavano tra risa e schiamazzi. Poi Lori, impetuoso e un po' temerario, si tuffò dalla liana e cambiò lo scenario. Subito gli amici si affrettarono ad imitarlo. Ora si trovavano avvolti in un mondo blu cobalto, dove il movimento di colorate creature creava pennellate di mille azzurri marini. Fra riccioli d'onda nuotava leggero. Lori era il timone di un grande veliero. Pesci farfalla e allegri delfini. Anche questo pianeta piaceva ai bambini. Saliti a bordo con una risata, la piccola ciurma era salpata. Poi Vivi fu attratta dalla scia di una stella, l'afferrò con la mano e la magia non fu più quella. Gli amici d'incanto si trovarono insieme. Stretti per mano, volavano sulla scia della cometa. Poi i loro piedini atterrarono su un soffice pianeta viola.
camminavano ancora tenendosi per mano, quando quel nuovo mondo si aprì ad un nuovo sguardo incredulo. Fatine alate come farfalle lasciavano scie alle loro spalle. Castelli di zucchero e ghirlande fiorite, le paure di Bibi ora erano sparite. Di viola, di lilla, di rosa quel mondo. Bibi iniziò un bel giro tondo. Poi Ellie si accorse di un dolce gattino e se lo strinse al cuore in un momentino. Era un abbraccio che dava calore. Il mondo intorno cambiava colore. Tutto l'incanto di quel momento avvolse gli amici come un mantello. Stelle, asteroidi, lo spazio astrale fu attraversato con quell'abbraccio. E quando si sciolsero da quella coccola, quasi non credevano ai loro occhi. Rosso rubino, lingue fiammanti, nell'aria volavano cuori palpitanti, sorrisi stampati su ogni musetto e cuccioli dolci come un confetto. Rosso amaranto e arancio brioso, Ellie osservava con sguardo curioso. Gli amici amavano tutti quei cuccioletti e Gio cominciò a dar loro bacetti. Ma quell'evento inaspettato, ogni orizzonte apparve mutato. Gio si trovò immerso nei gialli. Gli amici erano stupiti dai colori e inebriati dai profumi di quel nuovo pianeta. Buchi e crateri come groviera, mare di crema e croccante costiera. Animaletti con profumo di cioccolatino e boschi e foreste di biscottino. Montagne e guglie di pan pepato. Gio era proprio inebriato. La pancia pronta e la svelta manina. Gio pensava alla merendina. Ma Moses guidò tutti su un buffo sentiero. Ed ecco pronto un nuovo mistero. Moses si trovò su un'altissima cima e ogni cosa intorno era inondata di luce e riflessi di ogni colore. Il pianeta di iridescente madreperla li aveva accolti e ora mostrava loro tutta la sua meraviglia. Bolle sospese e arcobaleni, dolci colline e occhi sereni. Palloncini e aquiloni nell'aria leggeri, tutti gli amici si sentivano fieri. Nessun mutamento li aveva spaventati. Da tutti i pianeti erano stati incantati. Moses ora non voleva sfuggire, quel tuffo che sembrava non dover finire. Si lasciò scivolare lungo la china e mentre andava alzò la manina. Come un segnale prestabilito, gli amici seguirono il loro mito. Ma questa volta nessun pianeta. Il loro giardino era la meta. I bimbi si ritrovarono nel loro giardino, gli occhi ancora sognanti e le guance accaldate. Dalla tasca di Bibi fece capolino un visetto divertito. Fataeki era pronta a tornare a casa, ma prima voleva salutare quei simpatici monelli. «Oh, che peccato che sia tutto finito!» dissero gli amici. Così la piccola Fatina fece un nuovo gesto nell'aria e un rosso e fiammante aeroplano apparve. Fece qualche evoluzione fra le nuvole e poi atterrò davanti ai bambini. Ragazzi, il viaggio non è finito. Siete pronti per una nuova avventura? Bisbigliò Eki e insieme, emozionati e sorridenti, tornarono a volare.